Amici sportivi, buon pomeriggio e benvenuti al Pala Sarcedo. In occasione della prima giornata del campionato nazionale di Serie A femminile si affrontano quest'oggi il Futsal Breganze e la neopromossa Flaminia Fano. Sul pallone Soldeviglia per Pinto Diaz, clamoroso palo di Pinto Diaz, occasionissima per il Breganze. Perez Pereira per Soldeviglia. Riceve in avanti Butima prova la conclusione di poco a lato del palo difeso da Faccani. Va la battuta Berti, scambia con Mencaccini. Falcioni scambia con Berti, interviene Castagnaro e riparte il Breganze. Cerato contrastata da Lucchesi che mette fuori. Borgogelli. Attenzione, passa in vantaggio, clamoroso, passa in vantaggio il Flaminia con questa rete del numero 8 Bonito servita da Borgogelli. Rebe, fermata da Giovannelli, recupera il pallone Perez Pereira per Soldeviglia, arriva il gol di Soldeviglia! Pareggia subito il Breganze. Pinto Diaz per Soldeviglia. Rebe. Ancora pregevole passaggio di tacco di Rebe per Pinto Diaz. Pericoloso ancora in avanti il Breganze. Soldeviglia. Fronteggiata da Berti. Va alla conclusione. Soldeviglia ancora una volta. Grande intervento di Faccani per la Flaminia. Butima fronteggiata da Giovannelli, Butima va alla conclusione, para Falcioni ma sbaglia l'intervento. Dunque in vantaggio il Breganze, si va a riposo sul risultato di 2-1 per il Breganze sul Flaminia. Riparte dunque il secondo tempo di questa prima giornata del campionato nazionale di Serie A, si riparte sul risultato di 2-1 per il Breganze sulla Flaminia. Vi ricordo ancora una volta le reti per la Flaminia di Bonito, per il Breganze di Soldeviglia e Rebe. Pinto Diaz. Attenzione, arriva la rete del Breganze, Pinto Diaz. Si accentra Soldeviglia. Sbaglia l'appoggio per Pinto Diaz, ma recupera ancora Arcigna, Soldeviglia, la conclusione e c'è l'intervento di Faccani, grande azione personale di Ana Soldeviglia. Attenzione, recupera il pallone Rebe, intervento di Faccani, ancora un'occasionissima per il numero 8 Rebe, dunque sfiora la quarta rete ancora una volta il Breganze. Soldeviglia, la botta dalla distanza, ancora una volta intercetta Faccani che va al rinvio. Giovannelli prova la botta dalla distanza, ancora una volta in sicurezza Bianca Castagnaro. Attenzione, recupera il pallone la Flaminia. Attenzione, Borgogelli sfiora la rete per la Flaminia. 6:31 al termine del match. Lancio di campanile per Perez Pereira in avanti per Butima, la rete! Sara Butima, 4-1 Breganze. Perez Pereira, c'è Rebe in avanti, riceve il pallone Rebe, Pinto Diaz, la grande conclusione di Pinto Diaz e l'intervento di Faccani che evita l'ulteriore arrotondamento delle reti da parte del Breganze, grande intervento di Faccani. Soldeviglia, Pinto Diaz, il missile di Pinto Diaz, rete! E arriva la quinta rete del Breganze. Giovannelli per Berti, ancora Giovannelli, prova la conclusione, interviene in sicurezza Bianca Castagnaro. Dunque finisce così questo match valido per la prima giornata del campionato nazionale di Serie A. Se lo giudica il Breganze per 5-1, le reti di Soldeviglia, Rebe, Butima e la doppietta di Pinto Diaz.